VOLO! Mamma e papà hanno un uovo, bebè, non se ne fanno più niente di te. Posso tenere in braccio il miracolo? Sì, ora devi fare tantissima attenzione. Sostienile la te... LOL! Ti mangio, ti mangio, ti mangio, ti mangio. Ho fame ora, ti mangio, ti mangio. Va bene, Bu, datti una regolata, ok? Ah, quasi dimenticavo! Il tuo spazzolino di merda! Che posso fare per te? Mia nonna è molto malata. Ah... Non è il sole, puttana! Palla! In nome del sole! Il sole è successo! È arrabbiata con l'orologio? Oh già, che cosa stai per dire? Devi annusare l'orologio, ma... In senso anteorario. La mia specialità è... È l'ezzo! Sono stata adottata! Voglio sembrare Feref? Feref? Ti è mai capitato nella vita di sembrare Feref? Della serie una volta ero Feref? Non essere ridicola! Feref! Non essere razzista! Non essere razzicola! Non si scherza con Feref! Ho il colore giusto per te! Il giallo! Scusami, ma la linea di merda è un po' disturbata! Ti voglio... Brutta stronza! Ci sentiamo! Una deve controllare il tempo. Beh, possiamo fare a turno per controllare il tempo. Questa sera rivivremo quello che realmente vissero ora per ora gli abitanti di Pompeo. Signor Caputo! Il caso è chiuso? Il chiuso è caso? No. Dias, il lato dalla parte della tua branda è sporco. Mi servono le vitamine che contengono merda. Ok, stammi a sentire. Immagina un'avventura epica con inseguimenti di auto, bla bla bla, parate, bla bla bla, partite di calcio, bla bla bla, inseguimenti di calcio, bla bla bla. Non è il sole, puttana! Sì! Il sole! Ma lo uccidila! Aiuta! Il sacrificio per il sole! Il sole! Vibrai nel dormezo! Il sole! Wie ha giusto! Qui ha giusto! Il sole è reprano il sole!